Evasione. Indagati a Padova 2 boss pugliesi. Il PM Sergio Dini sta indagando su 2 noti esponenti della Sacra Corona Unita che sarebbero i cervelli dell'evasione il 18 gennaio scorso dal carcere dei Palazzi di Sergej Vitali, il 28enne moldavo. Il killer, finito in carcere per omicidio nel marzo del 2004, aveva avuto un permesso premio dal giudice Linda Arata, dal Tribunale della Sorveglianza, ma invece che rientrare in cella il giorno dopo è scappato. Lo hanno trovato i poliziotti dopo 2 mesi di latitanza nel Leccese. Il sospetto è che la malavita pugliese, attraverso un proprio uomo detenuto a Padova, si sia scelta nella città del Santo il killer per regolare qualche conto in Puglia, sfruttando anche la possibilità di far rientrare in Moldavia l'evaso, una volta portato a termine il compito di cui era incaricato. A suggerire agli inquirenti di battere questa pista sarebbe stata una telefonata effettuata dal carcere verso il cellulare di uno degli uomini della Sacra Corona Unita, un quarto d'ora prima che l'uomo, Sergej Vitali, uscisse per il permesso premio.